Oh, what a beautiful dog, what a beautiful dog, what a beautiful dog, sluchino da gatto, eh sluchino da gatto, eh sluchino da gatto, ciao gatto. Oh, cocherino, oh cocherino, brunetti, brunettino, bello questo brunetto, bello. Oh, il sobronetto. Nini, scello. Vieni, amore, vieni. Nini? Nini? Gelosia. Nini? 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 Oh, l'amore della sua mamma. Nini? Oh, coccole. Ciao, nonna. Ciao, nonna. Eh? Oh, nonna? Nonna? Oh, nonna. Nonna? Vieni. Vieni. Bubi? Oh, nonna. Look at me. Nasone. Oh, gelosione. È un gelosione lui. È un gelosione. È un gelosione. Sì. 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 Nonna? Nonna? Oh, zampetta. Sì. Zampa. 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 Bruno. Zampa. Zampa. The other one! Zampaa! Dov'è il gatto? Il gatto? Dov'è il gatto? Oh! No! Biscotto! Un biscotto! Ernini! Brunetti! Ernini! Oh, Nini! He's very jealous, Nini! Oh! Bye, l'amore mio!